mattinetta, fammi lirica. Oh, se la notte scende in te, Tenimi mano sicili, non ti confondere perché non mi lasciare i lacrimi fausi. un giorno ancora e sarai domani quello che fai ora. Come amore italiano dall'aria, mangio un barra un ririchiù. Veni si fa i socconda, ma qua resta si piace solo. Tanti panneri, tanti colori, tanti... Così diciamo profondo, e si preoccupò, tutti ci saremmo preoccupati, se cadesse la signora direbbe che uno sente il mio marito, se la chiave cadesse al marito e che uno sente la moglie, così, se cade un ragazzo e che uno sente papà e a mamma, normale, Gerardo ha detto che uno sente lo vescovo. Questa cosa l'ho detto ai padri, che chi ha scritto che il vescovo si adinava, allora temendo che il vescovo si adinasse, Gerardo andò in chiesa, prese la statua di Gesù Bambino, portò qui, legò ovviamente alla corda del tempo e gli chiese: Gesù, portami su la chiave da laggiù. E quindi Gesù ubbidì e gli portò la chiave. Questo è testimoniato perché questo pozzo non era privato come adesso è privato. Prima qui c'era strada prima. Questa è una costruzione successiva, questa era per la comunità il pozzo e se ne serviva anche i vescovi, chiaramente, no? E quindi praticamente c'è stato questo miracolo esagerato come testimonianza della gente che era qui anch'essa a piedere l'acqua. Poi se volete nel Luisa San Gerardo vi dico soltanto una seconda cosa, che noi pure abbiamo fatto quel monumentino che sta, l'hanno visto, l'avete visto? Quel lavoro di laggiù, Corso Vittorio Emanuele, no? Ecco, dove è stato fatto una cosa vicino alla statua della Trinità, è stata fatta appunto una ceramica in onore di quale episodio? Che Gerardo tornava da Deliceto o di lì, dalle Puglie, doveva venire per un motivo, il superiore gli aveva detto quel giorno doveva venire, solo che quel giorno c'era una grande tempesta, alluvione praticamente, e quindi tutti gli dicevano: ma dove vai? Vai un altro giorno. Non è oggi, vai domani, no? E quindi per noi tutto è così, più semplice. Lui disse: ho avuto questo incarico, oggi devo partire. Prese questo muro e si mise in viaggio. Se non che arrivato al fiume Ofantò, che dovevano attraversare, si trovò in difficoltà e la voglia cominciò così. Chi si presentò? Il demonio. Ma ti voglio vedere. Se mi riconosci, il demonio a Gerardo, se mi riconosci, allora, quindi mi riconosci, mi adori, insomma, se mi riconosci, allora io ti porto attraverso queste cose. E cosa rispose San Gerardo? Cosa osò dire San Gerardo? Nel nome della Santissima Trinità ti ordino, prendi dunque le redini e portami alla Cedonia fino alla chiesa della Santissima Trinità. Per me, qui vedo la santità di Gerardo io, come lui poté dire e osò dire, e nel nome della Santissima Trinità ordina a te, diavolo, portami fino a lì, e il diavolo portato fin qui. Per me questo è grande.